resistere. Su dal mare in un tripudio di grida incessanti che amavo imitare. Urlo anche io a squarciagola perché addentrarsi nel ventre della zona più popolare del quartiere vuol dire penetrare nel cuore pulsante della città, luogo sacro ed arcaico dove catarsi e rito si uniscono in onore del dio pesce. Sanguinati con cui mozzano la testa del pesce spada e cavano l'interiora dalla pancia dei grandi pesci. Vivu, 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 salme acquose come budella di giganti marini, sui banchi molluschi dalle forme strane, dalla consistenza flaccida e molle, lumache di terra e di mare, tentacoli di polipi e chele di gamberi, corpi molli e arancioni delle cozze sbucano dai gusci neri e calcarei. La cadenza ritmica dei coltelli battuti sui banconi, le urla dei pescivendoli e degli sgusciatori di gamberi. Vivu, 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 tagliati, chi c'è qua? Una tragedia al limone impastata di sangue e sale e sul muro scrostato in cima al sipario a sovrastare tutta la piazza della pescheria la scritta viva, viva, viva Sant'Agata! Ho messo la pentola, l'acqua sul fuoco, il cibo più buono per il tuo ritorno. Anche la signora di rimpettaia, quella coi denti sgangherati e gli occhiali dalle lenti troppo spesse, cantava. Nonostante le avessero rinchiuso il figlio in prigione appena un mese prima e lei vivesse in una minuscola stanza, un tempo deposito attrezzi di un pescatore. La sera, quando le porte rimanevano aperte a causa della calura estiva, si poteva osservarla dentro la sua cucina mentre affettava i pomodori, puliva le alici, scolava la pasta, nella stessa stanza in cui dormiva. Dopo aver lavato i piatti, si sedeva sul bordo del letto, accanto alla bambola di porcellana, e guardava la televisione fino ad addormentarsi. Vivu, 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 quell'uomo dietro al banco, col grembiule imbrattato dal sangue di pesce spada appena tagliato, non solo urla, ma si mette a cantare. Una canzone così bella che rimango ad ascoltarlo a bocca aperta, come dentro ad un incantamento. È stata quella la mia venuta al mondo, la nascita della musica in me, una voce intinta nel sangue che usciva da una gola rauca. Ciuri d'arancio ciuri a luz bucciari, mi scialorido e canto allegramente. Gesto
In Sicilia sono nata, ma in Veneto vivevo. Per diversi anni la nostra auto fu una Fiat 127 di colore giallo canarino ed era con questa che partivamo una volta all'anno per le nostre vacanze in Sicilia. Versione tre porte, profili in metallo, godeva di tutto il nostro rispetto visto il compito che le era stato assegnato, cioè trasportare da Vicenza a Messina due adulti, quattro bambine, varie sporte di cibarie, coperte, cuscini, diverse valigie, un frigorifero portatile per il cibo e, come se non bastasse, un bombolone del gas che occupava metà della cappotta. Caro il mio Alcino, noi eravamo piccoli Ulisse su un mare di cemento, trasportati da un bombolone di gas con sotto una barchetta gialla in viaggio verso il Mediterraneo. Al timone nostro padre Moro e alla sua destra nostra madre bionda. Avremo spiluccato grappoli di uva bianca e rossa distese su una pelliccia d'auto gialla, sfidato poi Scilla e Cariddi, e dentro la pancia di una balena d'acciaio avremo attraversato lo stretto mare. Quando arriva la tempesta qui, non ci coglie impreparati il vento, l'equilibrio è un miracolo. Per un momento io vivo la vita sospesa negli angoli. Essere fragili, volteggio piano nel